Santa Teresa di Riva si estende sulla costa ionica del Messinese e il suo territorio è compreso tra il torrente Agro a sud e il torrente Savoca a nord. Per l'intera lunghezza si affaccia su un'ampia quanto splendida spiaggia. Questa cittadina in origine era una frazione del comune di Savoca ed era intesa come Marina di Savoca. A testimonianza che aveva l'antica marina di Savoca, ancora oggi esistono delle torri di guardia che servivano ad avvistare eventuali incursioni piratesche.
Il decreto che elevò a comune autonomo la Marina di Savoca, col nome di Santa Teresa, porta la data del 1 luglio 1853 e la firma di Ferdinando II, re delle due Sicilie. Ecco cosa prescriveva il primo articolo. A contare dal 1 di gennaio 1854, i quartieri di Furci, Porto Salvo, Baracca e Bucalo, fin qui denominate Borgate di Savoca, provincia di Messina, saranno separati dall'amministrazione del comune di Savoca e formeranno un comune con amministrazione propria e separata, la cui sede sarà nel quartiere di Furci, assumendo il titolo di comune di Santa Teresa. Il neo comune fu battezzato con il nome di Santa Teresa in onore alla regina Maria Teresa d'Austria, seconda moglie del re delle due Sicilie Ferdinando II di Borbone, ma anche in onore a Santa Teresa d'Avila, la prima santa carmelitana, a cui i marinotti erano ferventi devoti.